Appuntamenti in agenda per sabato 21 giugno. Anche Deva Marina partecipa alla notte romantica nei borghi più belli d'Italia. Dalle 9 alle 13 nella biblioteca civica la rassegna libraria Libri e Cuori. Alle 21.45 in piazza Bollo, concerto di musica leggera della sempre Max Tribute Band 883. Bacio di mezzanotte sotto le stelle. Tornano le bancarelle del mercatino agricolo della Valgraveglia dalle 9 alle 12 in piazza dei Mosto a Conscienti di Ne. A Lavagna la sezione yoga del Centro Studi Discipline Orientali 2000 festeggia la giornata mondiale dello yoga. Dalle 9.30 alle 11.30 in sede la docente Renata Tonin spiegherà le posizioni e il significato dei vari stadi dello yoga per preservare la salute. Nei locali dello spazio aperto di Via dell'Arco a Santa Margherita Ligure è stata allestita la mostra itinerante Un'idea che fa storia, realizzata in occasione degli 80 anni dell'Unione Donne Italia. Il taglio del nastro alle 10. L'Associazione Sportiva Cavese di Bocce organizza nei propri campi di Cavi di Lavagna la seconda edizione di Smile, gioco per imparare. Gare al via a partire dalle 10, il pomeriggio si concluderà con le premiazioni. Nell'ambito delle iniziative dell'Associazione Hero & Co, alle 10.30, nello spazio Zirandea Garden a Chiavari, Roberto Besana dialoga con Silvano Benedetti, autore del libro Guglielmo Marconi e la Marina Italiana. In occasione della Festa della Musica, dalle 15 apre le sue porte a Genova Palazzo Reale fino alle 23. Alle 20.30 nel Salone da Ballo si terrà il concerto Vivaldi Segreto a cura dell'Associazione Musica Amica. In occasione dei 100 anni della raccolta di poesie Ossi di Seppia di Eugenio Montale, i corsi di cultura propongono alle 16.30 all'Auditorium della Filarmonica di Largo Pessagno a Chiavari un pomeriggio montaliano dal titolo Riviere, rifiorire. Sempre in occasione della Festa della Musica, alle 17 a Palazzo Spinola di Genova, concerti di primavera a cura dell'Associazione Amici del Teatro Carlo Felice, del Conservatorio Niccolò Paganini e della GOG Giovane Orchestra Genovese. Dalle 17 le vie vecchie di Sesta Godano si animeranno grazie alla Festa del Solstizio. La Valle del Biologico brinda all'estate con Vignaioli, mercatino dei produttori, musica e molto altro. Torna Chiavari Vintage, nelle vie del centro storico chiavarese si potrà respirare un'atmosfera retro con musica dagli anni 60. Dalle 17 in piazza Roma al Vintage Park, dalle 18 in piazza Matteotti l'esibizione delle scuole di danza e alle 21 qui il concerto di Dottor Feelgood. Cicagna festeggia la festa patronale di San Giovanni Battista, dalle 18 l'apertura degli stand gastronomici e alle 21 parte la serata di musica dal vivo con gli 80-89 e a seguire Disco Night con Stea e Nicco DJ. Nella sala Bodi Palazzo Fasce a Sestri Levante alle 18 in programma l'incontro Il Museo racconta i cavalli dell'Aveto a cura di Sara Carmeli ed Evelina Isola sul tema dei cavalli selvaggi della Val d'Aveto. Il Circolo Nautico di Rapallo propone un incontro con il suo socio Manzoli, protagonista della regata in solitaria Ostar 2005. Appuntamento alle 18 all'Hotel Europa. La frazione di Butasi di Ne è in festa per San Giovanni, alle 19.30 l'apertura degli stand gastronomici, alle 21 la compagnia teatrale Quelli della Votta presenta la commedia Unevu. Festa della musica nel borgo di Conscienti di Ne, dalle 19 apre il mercatino La Piazzetta delle Idee, dalle 19.30 l'apertura degli stand e alle 21 musica con DJ Zulcus. In occasione della Festa della Musica, Palazzo Reale a Genova ospita il concerto Vivaldi Segreto, appuntamento alle 20.30 con il flautista Tommaso Benciloni. Prima giornata della Festa della Musica a Santo Stefano d'Aveto all'Anfiteatro del Parco degli Alpini alle 20.45, concerti dell'Orchestra Caravel, del Coro La Contrada e del Coro del Complesso Musicale Cittadino. Nella chiesa di San Paolo in Pila, Sesti Levante, concerto Spiritual and Gospel Songs, si esibirà il Praise the Lord Gospel Choir, inizio alle 20.45. A Genova, nell'ambito del Suc Festival, alle 21 nella chiesa di San Pietro in Banchi debutta in prima nazionale lo spettacolo Nel nome una storia di adozioni felici, segreti, speranze, nuova produzione di Suc Festival e teatro in collaborazione con il Centro Banchi. Alle 21 in piazza Colombo a Camogli si parla di meteorologia e di dissesto idrogeologico insieme a Gianfranco Saffioti nell'incontro dal titolo Mi manda Bernacca. Nell'ambito delle iniziative del premio umoristico Due Facce a Sesti Levante dalle 21 alle 23 artisti in piazza Matteotti per l'iniziativa Disegno in piazza. Nella frazione di Semorile a Zoagli si tiene la prima tappa degli itinerari musicali. Appuntamento alle 21.30 dal piazzale della chiesa con il trio maestrale e la musica dei paesi francesi. Infine a Recco la festa della musica viene celebrata con il concerto del quartetto Diva alle 21.30 nell'area eventi sul lungomare Bettolo.